nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la dritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era, è cosa dura, e sta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura, tant'è amara che poco è più morte. Ma per trattar del ben ch'i vi trovai, dirò dell'altre cose che vo scorte. Io non so ben ridir come v'intrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi ch'i fui al piè d'un colle giunto, là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già de raggi del pianeta, che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco queta, che nel lago del cor m'era durata la notte ch'i passai con tanta pietà. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio, ch'ancor fuggiva, si volse a retro, a rimirar lo passo, che non lasciò già mai persona viva. Poi ch'ei posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sì che il piè fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza leggera e presta molto, che di pel macolato era coperta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi m'impediva tanto il mio cammino che fui per ritornar più volte volto. Tempera dal principio del mattino, e il sol montavan su con quelle stelle che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sì che bene sperar m'era cagione di quella fiera lagaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione, ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contra me venisse con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne tremesse, ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza, e molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza con la paura ch'uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E qual è quei che volontieri acquista e giunge il tempo che perder lo face, che in tutti i suoi pensier piange e s'attrista? Tal mi fece la bestia senza pace che venendomi incontra a poco mi ripigneva là dove il sol tace. Mentre chi rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco, quando vidi costui nel gran deserto. Miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra o d'omo certo, risposemi,
non homo. Homo già fui. E i parenti miei furon lombardi, mantoani per patria ambedui. Nacqui Subulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui, e cantai di quel giusto figliuol d'Anchise che venne di Troia, poi che il superbo Ilion fu combusto. Ma tu, perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte, che è principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio e quella fonte che spandi di parlarsi largo fiume? Risposio lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore. Tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stile che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi valsi? Aiutami da lei, famoso saggio, che la mi fa tremar le vene e i polsi. A te convien tener altro viaggio, rispose, e poi che lacrimar mi vide. Se vuo campar d'esto loco selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide, e a natura sì malvagia e ria che mai non empie la bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti son gli animali a cui s'ammoglia, e più saranno ancora, infin che il veltro verrà, che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazion sarà tra feltro e feltro, di quella umile Italia fia salute, per cui morì la vergine Camilla, Eurialo, Eturno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nello inferno là, onde invidia prima di partirla. Ond'io per lo tuo me penso e discerno che tu mi segui, e io sarò tua guida, e trarrotti di qui per loco eterno, ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, che alla seconda morte ciascun grida, e vedrai color che son contenti nel fuoco, perché speran di venire, quando che sia, alle beate genti, alle quai poi, se tu vorrai salire, anima fia a ciò più di me degna. Con lei ti lascerò nel mio partire, che quello imperador che là su regna, per chi fu ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si venga. In tutte parti impera e quivi regge, quivi è la sua città e l'alto seggio. Ah, felice colui quivi elegge. E io a lui, poeta, io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti. A ciò ch'io fugga, questo male è peggio, che tu mi meni là dov'or dicesti, sicch'io veggia la porta di San Pietro, e color cui tu fai cotanto mesti. Allor si mosse, e io
ritenni dietro.